VAMO PALO PALO BOLITO I I I Allì, che giusto. Vabbè, grazie. Ehi, grazie. Vabbè, grazie. Ehi! Gampiè! Ehi, gampiè! E' vero! E' vero! 4G eee eee vamo bá vale, Cardoso Sì, vabbè, vabbè. Dalla il campione! Dalla il campione! Vamo Sute! Vamo Kevin! Valla Luvita! Vamo come con il capo!